Ben ritrovate e ben ritrovati a tutti. Oggi un appuntamento che riguarda la violenza contro le donne. Nella nostra locandina abbiamo scelto di dare un titolo. Violenza, che cosa sulle donne, che cosa è cambiato in questi ultimi 30 anni? Poi capiremo anche perché questo numero 30. E, abbiamo messo anche una foto che voleva essere un po', diciamo, incoraggiante e qualcosa che si illumina, perché è vero che ci sono dei percorsi molto dolorosi, ma poi alla fine è buio, ma alla fine qualcosa si accende. Allora apriamo questo incontro, vado subito a presentare le nostre ospiti, che sono Mariangela Zanni, presidente del Centro Veneto Progetto Donna. Benvenuta Mariangela. Grazie, buonasera a tutte e a tutti. E Francesca Gislon, avvocato di professione, ma avvocato anche, diciamo, all'interno, no, del Centro Veneto Progetti Donna, che anche lei è stata presidente, è una past president, diciamo, no? Esatto, grazie, Allora, buonasera a tutte e grazie dell'invito al cantiere. allora, questo incontro, perché non ne parliamo mai, non ne parleremo mai abbastanza, dobbiamo continuare a battere su questo, diciamo, sul tema, e soprattutto in questo incontro verrà fuori un concetto che l'abbiamo un po', diciamo, anche, ne abbiamo anche parlato un pochino dietro alle quinte giorni fa, quello della cultura della violenza sulle donne, perché è importante anche partire da lì, no? Allora, intanto io vorrei fare subito una domanda. Francesca, perché è nato a Padova? Perché stiamo parlando di centri e progetti donna, ce ne sono in tutta Italia, noi parliamo di questo di Padova, che ha compiuto 31 anni, se non sbaglio. Quindi Sì. diciamo molto longevo, questa è una cosa molto incoraggiante. E subito ci viene da pensare quante donne si saranno rivolte a voi in questi 30 anni. Però naturalmente le cifre poi le diremo. Francesca, perché è nato un centro con queste caratteristiche? Allora, il centro è nato appunto in realtà 31 anni, insomma c'è stata prima un'associazione, poi è stata registrata comunque 31 anni di nascita, da un'esperienza che avevano fatto delle donne della PC allora, che avevano deciso di aprire degli sportelli fondamentalmente nelle fabbriche, nei luoghi di lavoro, per dare delle consulenze alle donne che lavoravano. Aprendo questi sportelli, la CGIL, quindi il sindacato, si è reso conto che le problematiche erano non soltanto problematiche di lavoro, ma anche problematiche di altro genere, di vita di famiglia, di rapporti di coppia. E quindi è nato questo centro che ha uno statuto che a me piace tantissimo. Io sono anzianotta, però non c'ero quando è stato fondato. Quindi erano donne di comprovata esperienza nel femminile, nel genere, nelle politiche di genere, e hanno fatto secondo me uno statuto bellissimo, perché appunto dopo parleremo della cultura, che cosa serve e come si fa. Lo scopo principale del Centro Veneto Progetti Donna era quello di promuovere conoscenza dei propri diritti per le donne, di dare la possibilità alle donne di chiarire quelle zone d'ombra della loro vita. Perché? Perché la conoscenza rende più sicure e meno paurose. Da lì poi negli anni ci siamo ovviamente sviluppate, lo sportello appunto ha fatto sì che nascesse l'associazione all'inizio eravamo, così diamo anche un dato di colore, praticamente sepolte dai manifesti e dai barattoli di colla del PCPD, perché eravamo ospitate in via Beato Pellegrino, li spostavamo prima di entrare, eccetera, eravamo poche, però molto motivate. Il percorso poi, grazie anche insomma alle professioniste che hanno lavorato nel centro e che hanno investito, è andato avanti, abbiamo creato una rete, abbiamo creato anche dei contatti con le istituzioni, e siamo arrivate alla realtà che c'è oggi, che vi spiegherà meglio di me Mariangela, e io sono molto orgogliosa perché questa è la prima, diciamo, cosa pubblica insieme io e Mariangela da presidente del centro. Ha passato diciamo, la mano la Patrizia Tantedeschi, che è stata anche lei presidente, è bravissima, perché essere psicologa del centro, lavorarci da quando ci lavoro praticamente anch'io, cioè 28 anni, questo anche per dare le date, e con Mariangela insomma sono cresciute le nostre ragazze, di cui devo essere sincera, io lo dico sempre, forse anche un po' noiosa, sono fiera. Perché sono fiera? Perché sono state capaci di raccogliere la nostra esperienza, ma di tradurla nella contemporaneità.
Quindi dare dei linguaggi nuovi, perché il mondo è cambiato, non parliamone poi in quest'ultimo anno, e dare una continuità. Quindi il centro è cresciuto, ha mantenuto sia la direttiva che c'è sempre stata delle consulenze, della formazione, quindi del lavoro nelle scuole, della prevenzione, ma anche un'importante attività di intervento nella immediatezza del problema con le case di fuga, con tutta la politica di centro antiviolenza. I numeri sono comunque numeri alti, sono i numeri che ci hanno consentito di essere un partner importante per la regione anche nella elaborazione della legge contro la violenza sulle donne, ci danno la possibilità di mirare gli interventi e ci danno la possibilità, poi ne parleremo, di capire anche come è cambiato l'approccio e come è cambiato anche il nostro modo di intervenire. Grazie Francesca, perché tu mi hai dato un assist. Intanto, scorrendo prima la pagina del sito, ho visto una cifra: 10.408 donne che si sono rivolte, che sono state aiutate e sostenute, no? In questi 30 anni. Cioè è un numero significativo. Eccolo qua, in questi ultimi 30 anni. E poi l'altra assist che mi hai dato, perché voglio chiedere proprio a Mariangela, alla Presidente, il concetto di approccio, è che se si sono rivolte così tante donne, se si rivolgono, perché tu dici che il numero è alto, è la contraddizione un po' da una parte. Vuol dire che purtroppo di situazioni di malessere e di violenza ce ne sono tanti, ma da una parte, per fortuna, questi numeri sono alti che si rivolgono a voi. Quindi, cioè, è vero, no? Ci sono tante situazioni, ma se voi le intercettate così tante, vuol dire che c'è una risposta in questo, in tutto quello che state facendo, no? Quindi, Mariangela, ti chiedo l'approccio delle donne, quando tu sei arrivata a ricoprire questo ruolo, ecco, ma già conoscevi molto bene le realtà anche prima, ecco, che approccio hai trovato? Cioè, a che punto siamo? La determinazione delle donne che chiedono aiuto. E anzi, facciamo un appello, facciamolo sempre in questi webinar, e servono anche a questi, ecco, in qualche modo arrivate a questi centri. Fatevi sentire. Assolutamente. Prego. Sì. Devo dire che innanzitutto il numero è alto, sembra un numero alto, purtroppo però rappresenta un numero che anche l'Istat ci ha detto essere il 4% di tutte le donne che in Italia subiscono una relazione violenta. Quindi sono numeri che per noi sono alti e sono in continuo aumento, il che è positivo perché sono donne che escono quindi dal silenzio e dalla situazione di violenza. Bisogna assolutamente sempre, come dire, diffondere il numero del centro antiviolenza, ma anche far conoscere che esiste questo luogo, perché un altro dato importante che viene rilevato dall'Istat è che pochissime donne sanno dell'esistenza dei centri antiviolenza, anche se negli ultimi anni c'è stato un gran battage mediatico anche dal punto di vista proprio istituzionale sull'esistenza di questi luoghi. Io devo dire che in 10 anni non ho visto tanti cambiamenti nel centro antiviolenza, se non quello appunto del numero di donne e del riconoscimento che le donne danno al nostro centro. Purtroppo le storie si ripetono molto simili tra di loro e sono storie appunto di violenze molto gravi, perché al centro arrivano, o meglio, forse ultimamente arrivano anche un po' prima, però diciamo che quando arrivano al centro le storie sono veramente molto gravi e sono donne che subiscono violenza da molti anni dentro le mura domestiche. Quindi il filo conduttore è quello: l'85% delle violenze delle donne che arrivano al centro subiscono violenza dal proprio compagno, dal proprio marito o ex compagno. Quindi diciamo che il filo conduttore è quello. Quello che un po' è cambiato anche da parte nostra è forse un po' il nostro approccio, nel senso non tanto nella relazione con la donna, che la relazione di aiuto è sempre fondata sulla professionalità e sul rispecchiarsi con un'altra donna che in qualche modo vedo vicina a me, che ha vissuto una violenza che può essere anche mia in quanto donna. Più che altro negli ultimi anni abbiamo voluto
come dire, strutturarci del territorio in modo da essere sempre più vicine a tutte le donne della provincia, e quindi abbiamo in qualche modo aperto proprio degli sportelli e dei centri antiviolenza in tutta la provincia, e siamo attualmente presenti veramente in modo capillare in moltissimi comuni, sia con degli sportelli di primo accesso sia con anche dei centri antiviolenza. Come ricordava anche Francesca, dal 2013 abbiamo anche le case protette, le strutture case rifugio, case di fuga, e sono strutture che sono fondamentali proprio quando la violenza è molto grave, quando la donna è costretta insieme spesso ai figli e le figlie a fuggire di casa. Quindi ecco, questo è un po' il cambiamento che ho vissuto in questi 10 anni. Ecco, il punto, poi io lo chiedo a voi naturalmente, perché siete voi che raccogliete poi le testimonianze. Intanto, Mariangela, sentendoti parlare immagino anche forse la difficoltà o anche no di costruire un rapporto di fiducia, no? Perché comunque indossi gli abiti della donna che ti sta di fronte quando la incontri, ma credo che non sia neanche facile costruire un rapporto di fiducia con loro. Ecco, di solito come credo che sia un approccio molto morbido. Sì, Cosa assolutamente. succede? Poi Francesca, anche da parte tua che sei dalla parte insomma illegale, come dire, no? L'avvocato, ecco, poi anche nel portare avanti i procedimenti, ecco. Beh, sicuramente la figura di Francesca per un centro antiviolenza è fondamentale, ed è la parte, lo zoccolo duro, insomma, della nostra attività. La relazione di fiducia si costruisce prima di tutto sul credere alle storie delle donne, cosa che non è così scontata, perché sappiamo che molto spesso le donne hanno paura o vergogna a raccontare quello che stanno vivendo dentro le mura domestiche, e forse a volte la prima persona con cui parlano di quello che stanno vivendo è proprio l'operatrice del centro antiviolenza. Quello che noi facciamo è prima di tutto ascoltare, senza giudicare, senza fare quelle domande che magari possono sembrare così anche banali o innocenti, come ad esempio: ma tu cosa avevi fatto per farlo arrabbiare? Cose che invece magari vengono fatte da altri, diciamo, altri attori della rete con cui poi la donna si mette in contatto. Al centro antiviolenza la donna viene creduta e soprattutto non viene giudicata. Queste sono le basi per costruire un rapporto di fiducia, che ovviamente è una costruzione nel tempo, e che ovviamente si costruisce insieme all'operatrice. La donna non è costretta a dire nulla che non voglia, non è costretta a fare nulla, non è costretta appunto a fare denuncia, a sporgere querela o a separarsi dal maltrattante nel momento in cui ci chiede aiuto. È libera di decidere il suo percorso, e su queste basi poi si crea appunto anche una relazione proprio di fiducia, una relazione di aiuto anche con tutte le operatrici che danno il loro sostegno alle donne che ci chiedono aiuto. Una delle più belle espressioni che abbia veramente sentito. Allora, donne che siete in ascolto, se avete una situazione di questo tipo, avete sentito, la donna viene creduta e non viene giudicata. Questa credo che sia veramente una base di partenza per cui costruire poi dei ponti importanti, no? Per uscire da questo percorso. Francesca, i dati dello sportello, facciamo una parentesi anche del lockdown prima di andare avanti. Come sono stati i dati, ad esempio per la provincia? Sono stati sovrapponibili a quelli nazionali, i nostri dati qui in Veneto? Padova? Allora, sui dati del centro è Mariangela che ha il polso. Io posso dire che per lo sportello legale, che è il nostro Sportello legale? Esatto, per lo sportello legale, allora c'è stato il primo momento di blocco di tutti, perché anche con il centro si è cercato di capire come poter conciliare la tutela delle operatrici e delle donne che vediamo con il momento che stiamo vivendo.
Per la tutela legale abbiamo appunto risolto con le telefonate, se qualcuno vuole può fare anche una riunione Zoom. Io guarda, me li sono scritti perché i dati sono importanti e non voglio sbagliarli. Assolutamente, hai ragione. Allora, io vi dico, noi abbiamo sospeso le consulenze di sportello e le abbiamo riprese il 16 di giugno. Dal 16 di giugno al 22 di dicembre, considerando che noi facciamo un pomeriggio di sportello legale, abbiamo sentito 48 donne. E il dato anche qui è controtendenza sugli stereotipi, anche perché noi abbiamo sentito 17 straniere ma 31 italiane. Okay? Poi dal 5 di gennaio al 16 di marzo invece abbiamo sentito 28 donne, anche qui 7 straniere e 21 italiane. Allora, quello che io ho imparato in tutti questi anni, a parte che lavorare appunto con le questioni di violenza, intanto ho imparato tantissimo dal fatto che si lavora in rete. Cioè cosa vuol dire? Vuol dire che io imparo da Mariangela, imparo da Eleonora, ho imparato tantissimo da Patrizia, uniamo insieme le forze, io metto le mie competenze, loro le loro. Mettiamo al centro la donna, perché la cosa importante di queste donne che subiscono è fargli capire che possono decidere, quindi non vanno giudicate, vanno ascoltate e soprattutto devono decidere. Per decidere devono capire che cosa succede e che cosa possono chiedere, cosa non possono chiedere. E soprattutto lavorare al centro di violenza e fare i conti anche con la frustrazione del tornare indietro, perché molte di queste donne fanno una cosa, poi tornano indietro. Ma chi lavora veramente sulla violenza contro le donne sa che queste donne, cioè è facile da poi criticare, dire ma perché non ha fatto così, perché non ha detto colà, ma il lavoro che subiscono di annullamento psicologico e poi di sopraffazione fisica, io non so più quante volte ho detto nella mia carriera professionale, guardi, non mi interessa cosa ha detto il suo moroso, non mi interessa cosa ha detto il suo marito, perché facciamo dei colloqui in cui tutto è un riferito a quello che dice la controparte, perché la prima cosa è lo svuotamento dell'autostima e della verità. Quindi, perché torno al discorso che mi sta a cuore della cultura? Perché l'attività che cerchiamo di fare noi, appunto, oltre che di intervento nelle situazioni gravi, ma di promuovere una cultura che faccia in modo che non ci sia più questo modo di intendere la donna, fa dei passi indietro da gigante quando escono certe pubblicità, escono certi dibattiti, escono certi convegni, quando viene banalizzato un problema così importante. Allora, non è che deve essere solo un tema noioso, che bisogna parlarne in gramaglie, no, bisogna rendersi conto che mai come nel caso della violenza contro le donne, le parole sono pietre. Cioè io ho dei casi in cui mi chiedono di fare la mediazione a donne che hanno avuto violenze gravi quando la Convenzione di Istanbul la vieta espressamente. Adesso non so se ho reso l'idea. Perché cioè, il percorso con le donne, che poi hanno spesso dei figli, poi comunque, come dicevamo per spiegare la cosa, vanno a letto con il nemico, perché tu quando hai un estraneo con il quale ti devi confrontare e contrastare, sei forte, ma quando tu hai di fronte il papà dei tuoi figli, l'uomo con cui, cioè non è facile. Quindi l'importante per queste donne è trovare un'accoglienza. Poi sull'accoglienza si lavora e come adesso vi spiega Mariangela, i numeri ci danno ragione in che senso? Che appunto siamo longeve, questo mi consento di autocelebrarci, forse anche perché abbiamo trovato una metodologia di lavoro che avvicina e garantisce alle donne quello che possono avere, perché noi non abbiamo mai promesso ti succederà alla Valle dell'Etna, anzi le mettiamo ben davanti, però io credo che la cosa più importante che sentono loro con noi tutte dello staff, e di questo sono orgogliosa, non è l'empatia che ci obnubila nel nostro mandato professionale, ma è la sorellanza che ti dice parla, noi ti ascoltiamo e non ti giudichiamo e poi vediamo come possiamo aiutare. Sì, ma infatti guarda, la frase che è stata detta e ripetuta più volte è la donna viene creduta e non viene giudicata. Credo che questo sia veramente, e poi c'è la consapevolezza. Ci sono due domande, adesso io vi faccio la prima. Come? Alla Mari i dati perché lei è ferratissima. Ci sono due domande che stanno arrivando dalle nostre amiche che ci seguono
e chissà che ci sia anche un maschietto, no? Che magari ci segue qualcuno. Allora, in epoca Covid tutto è difficile, probabilmente anche chiedere aiuto, chiusi in casa come stiamo. Come può fare una donna a denunciare senza farsi scoprire dal marito? Perché adesso però questo me lo dovete dire voi. Sembra facile con un telefonino fare il numero verde e solo anche dire aiuto, punto. Ma che cosa succede, Mariangela? A volte ci sono dei mariti che sono davvero, o dei compagni, dove non è mica facile, sequestrano anche i telefonini, voglio dire. Sì, assolutamente, infatti il controllo è una delle, diciamo, costanti nelle storie di violenza domestica. Il controllo vuol dire controllo di tutto, del telefonino, anche del cibo, di qualsiasi cosa. E allora noi l'anno scorso, quando c'è stato il primo lockdown, avevamo fatto proprio una campagna per dare dei consigli alle donne su come chiamarci in sicurezza. E ovviamente le nostre operatrici sono anche formate al momento della telefonata per dare indicazioni su come anche poi appunto cancellare la cronologia dal telefono in modo che non compaia il nostro numero nel momento in cui la donna telefona, oppure abbiamo anche un format sul sito che permette di mandarci una richiesta, come dire, basta mettere la propria mail e se si vuole il proprio nome e si può essere contattate e magari fornendo o un numero di telefono dando degli orari, quindi quel format non lascia nessuna traccia, diciamo, nel momento in cui la donna decide di contattarci. Quindi Mariangela, dove dobbiamo guardare? Nel vostro sito, giusto? Allora, sì, nel sito dove c'è... Vi faremo vedere anche, magari così, nel corso della nostra... Sì. Eccolo qua. Ecco, contatti, guarda, proprio abbiamo una regia meravigliosa. Esatto, sotto, più in basso. Eccolo qui. Qua. Questo permette di inviarci una mail e appunto non è obbligatorio mettere il nome e il cognome perché noi garantiamo l'anonimato e la riservatezza. La mail sì, perché poi se vogliamo se rispondiamo ci serve una mail e il messaggio. Quindi poi se non si vuole essere ricontattate alla mail, basta lasciare nel messaggio il testo e nel testo del messaggio o il proprio numero di telefono o un numero di telefono che si vuole, insomma, che venga contattato. E questo appunto si fa in completa sicurezza. Ed è già tantissimo. Allora, poi, scusa Mariangela, ti ho interrotto, forse avevi qualcos'altro da dire? No, riguardo? No, che poi appunto se ci sono diciamo timori da parte della donna di essere controllata, noi forniamo anche delle informazioni molto dettagliate rispetto alla sicurezza, diciamo, informatica, ecco. Che ovviamente qua non diciamo perché altrimenti No. è vero, viene, perché voi siete anche molto attenti a questo, no? Diamo le informazioni, ma non è che le diamo pubblicamente, Esatto. Perché poi diventa un'arma a doppio taglio. Esatto. Le informazioni arrivano anche al maschio cattivo, diciamolo pure. Allora, c'è un'altra domanda, non so, potrebbe essere anche una domanda, diciamo, che riguarda personalmente questa nostra amica. Allora, la giustizia non difende le donne, cioè c'è un po' di... Condannato ad 1 anno e 4 mesi, ma nemmeno un giorno di galera. Probabilmente si riferisce a un fatto di cronaca, purtroppo ne dobbiamo tener conto di tanti e quindi magari non riusciamo a riconoscerlo immediatamente. Francesca? Oppure anche Mariangela, chi delle due? Questo è quello a cui mi riferisco quando dico che bisogna stare attenti con gli articoli, con le cose. Allora, intanto ogni situazione, anche penale, è a sé stante, tiene conto di un sacco di variabili, commentarla così non è possibile. L'osservazione generale che possiamo fare è questa. Il dato confortante di questi anni è che non sono trascorsi invano perché tra gli operatori che necessariamente sono coinvolti nell'intervento e nella prevenzione di casi di violenza contro le donne, si è attivata con fatica, ma sempre più, insomma, più stretta e proficua, una rete per cui con le forze dell'ordine, con i tribunali, si stanno adottando dei protocolli al fine di creare dei percorsi più snelli, soprattutto quando si tratta di adottare misure di protezione.
Poi purtroppo è ovvio che anche data la percentuale sempre più allarmante, non so neanche più come definirla, perché purtroppo ogni giorno succede un femminicidio, quasi, perché se non è un giorno è ogni giorno. Questa mamma di 39 anni. Esatto, è molto difficile e quindi bisogna verificare. Dare dei giudizi in linea generale, io non me la sento perché ribadisco ogni caso particolare. Certo che non dobbiamo passare la soglia, certo che dobbiamo mantenere l'idea ferma che se abbiamo un reato che si chiama femminicidio, significa che c'è un certo tipo di violenza agita in ragione di un genere, di una debolezza che è quella della femmina, e non possiamo non farci i conti. Ti dirò che, per esempio, la legge anti-stalking, ecco, quello per i casi, tra virgolette, meno gravi, cioè quei casi che magari sarebbero andati avanti di più, gli ammonimenti sono serviti molto, non stiamo parlando di violenze gravi. Per i casi gravi, purtroppo, cioè anche le misure di allontanamento a volte non sono sufficienti. Guarda, quante volte, Mariangela, abbiamo queste donne che sono tranquille finché il partner è in carcere. Come sanno che esce dal carcere, ricominciano le situazioni di panico, di agitazione, di pericolo. E quindi alla signora posso dire che effettivamente sono cose che suscitano un impatto emotivo, no? Sentire, poi dopo bisogna vedere. I segnali però sono importanti perché avere degli atteggiamenti ferrei è importante. C'è un'altra domanda, Monica, che ci dice: ho letto in questi giorni che ci sono anche dei centri per uomini maltrattanti. Possono interagire con il vostro centro? Se sì, come e seguendo quali percorsi eventualmente? È molto importante questo perché entriamo nella sfera dell'uomo. Ecco, possiamo agire anche un po' su di loro? Chi vuole rispondere? Sì, Mariangela? Allora sì, ci sono anche a Padova questi servizi nati appunto da un po' di anni, circa 5-6 anni, e che in qualche modo si prendono in carico appunto gli uomini che appunto agiscono violenza e che decidono di intraprendere un percorso di questo tipo. Ovviamente, come dire, ci vuole appunto la volontà da parte dell'uomo di intraprendere questo tipo di percorso, e non è scontato che ci sia questa volontà, nel senso che molte volte appunto, almeno nei nostri casi, abbiamo proprio molta resistenza insomma ad attivare questo tipo di percorsi. Devo dire che in Veneto siamo abbastanza insomma provvisti di questi servizi, ne abbiamo 7 in tutta la regione e con una storia anche abbastanza lunga di almeno una decina d'anni, i primi che sono nati nella nostra regione. Anche noi come centro abbiamo fatto formazione, ci siamo interrogate su questo tipo di percorsi. Devo dire che allora diciamo, sull'efficacia ancora non abbiamo purtroppo dei dati stabili, dei dati certi. Funzionano in paesi del nord Europa dove sono storici questi servizi. In Italia ancora insomma i numeri sono molto bassi. Noi comunque collaboriamo con il servizio di Padova, quindi abbiamo, diciamo, fa parte della nostra rete degli attori che appunto si occupano di prevenzione e contrasto alla violenza sulle donne. Ci sarebbe bisogno, no, di mettere un po' cioè di rafforzare, no, questa rete che agisca un po' sull'uomo, immagino, no? Potrebbe essere. E però mi viene una curiosità a questo punto. Le donne che si sono rivolte a voi, qualcuna di queste ha mai detto: mio marito, il mio compagno, in qualche momento così vorrebbe anche, come dire, riabilitarsi, cioè nel senso che vorrebbe fare un percorso perché si rende conto che sta facendo delle cose? Qualcuno lo ha ammesso per vostra esperienza? Nostra esperienza 1. Non è delle mie consulenze nessuno. Di solito io questi pentimenti ce li ho poi quando hanno i procedimenti penali, siccome il risarcimento della vittima o del centro antiviolenza, quando la vittima non vuole il risarcimento, è sì, consente di avere un attenuante, allora chiedono se possiamo accettare, ovviamente noi non accettiamo.
E la questione è molto, molto delicata e soprattutto appunto non ci sono ancora i numeri per capire bene. No, era appunto una casistica un po' del vostro, però è abbastanza Per i desolante. protocolli di rete, comunque la Regione Veneto adesso ha, adesso Mariangela che me lo spiega anche meglio, ha deliberato la promozione di questo protocollo di rete, il tavolo contro la violenza sulle donne, di cui Padova è capofila con l'assessora, e la Commissione Pari Opportunità ha aiutato in fase consultiva, e uno degli attori è il Centro Antiviolenza, ed è un protocollo di rete ovviamente con tutte le istituzioni, perché, e questo credo proprio che sia stato anche uno degli elementi che ci ha consentito di raggiungere dei risultati, la rete è importante, poi è importante farsi conoscere, poi sono importanti le campagne, la dedizione di tutte le volontarie che ci hanno sempre aiutato, perché all'inizio noi mettevamo i volantini ai pronto soccorsi, cioè non era tanto facile. Quando abbiamo iniziato ad aprire i primi sportelli nella cintura della provincia, ci eravamo molto chieste se avrebbero funzionato, perché a Padova venivano le donne della provincia proprio perché a Padova non le conosceva nessuno, nessuno che vedeva entrare al centro. Certe dinamiche sono molto cambiate. Poi purtroppo il loop, la spirale. Allora io mi ricordo appunto la Lucia Basso, che è stata una delle fondatrici, la prima, la seconda presidente, che diceva: ah, non si mica mostro tutti i giorni. È vero, queste persone c'è il famoso effetto elastico, no? Non sono mostri tutti i giorni, però le matrici, le casistiche, anzi io direi che adesso con i social si sono incrementate anche forme di violenza diverse, non meno gravi, e anche soprattutto abbassato la fascia di età delle donne che sono oggetto, no Mari? Puoi dirlo anche, cioè, lo confermano anche Cosa avete notato? Cioè, nuove forme di violenza. Che cosa avete notato, Mariangela? Beh, sicuramente diciamo la parte della violenza online che in questi ultimi anni si è intensificata tantissimo, e lo stalking che è anche molto presente, quindi anche nei casi proprio di maltrattamenti in famiglia, nel momento in cui la donna decide di abbandonare la relazione violenta, comincia proprio lo stalking molto molto pesante. E anche appunto nuovi modi appunto di controllo appunto con questi strumenti anche tecnologici. Abbiamo addirittura proprio droni che vengono utilizzati per seguire le donne, insomma. Diciamo che sì, ci sono stati dei cambiamenti dovuti proprio anche all'avanzamento della tecnologia e alle nuove forme di violenza. La cosa che diceva Francesca, delle donne giovani che hanno cominciato a chiedere aiuto, è un dato molto molto positivo. Negli ultimi anni abbiamo donne veramente molto giovani, dai 18 ai 25 anni, che riconoscono il centro antiviolenza come un luogo appunto sicuro anche per loro, e soprattutto, come dire, arrivano prima che la violenza diventi strutturale e continua dentro la relazione di coppia, quindi è un dato assolutamente significativo e da tenere in considerazione. Infatti noi quest'anno, come diciamo attività peculiare di quest'anno, abbiamo deciso di aprire proprio uno sportello per giovani donne. Sarà uno sportello in uno degli sportelli che già abbiamo, ma sarà proprio per giovani donne, quindi tutte anche le nostre campagne saranno indirizzate proprio a far emergere anche in questa fascia d'età insomma, la violenza e la necessità e la presenza anche nostra. Bene, stiamo dando una notizia praticamente in diretta, è uno sportello per le giovani donne, ecco, perché immagino che arrivino donne di 50 anni che magari vengono da 30 anni. È possibile, Francesca, tu che segui poi i procedimenti? Ma infatti, cioè, guarda, allora, questa delle giovani donne per me è una grande consolazione, perché fa il pandan col fatto che noi, guarda, se guarda anche le signore che hanno chiamato lo sportello legale, vediamo donne che sono oltre i 50 e anche 60. Perché? Perché appunto sono situazioni di violenza che si sono protratte per anni, che sono diventate una patologia, eccetera. Il fatto che le giovani donne arrivino prima della patologia
a me mi solleva un po' perché dico, beh, Certo. insomma, c'è qualcosa stiamo seminando di positivo, perché lo scopo sarebbe proprio quello, cioè sì, di aiutare le donne in seria difficoltà, ma di aiutare a riconoscere i segni, ad evitare di cadere nella Certo, cosa perché voi, inflammata. certo, perché le vedete 30 anni di vessazioni, poi che cosa portano, no? Sì, ma sì, ma Con i anche fili di mezzo, con i fili di perché mezzo. purtroppo poi le donne sono deboli, perché? Primo perché quando passano una certa età comunque sembrano quasi inutili, poi non hanno potere economico perché comunque lo vediamo anche in La pandemia, il costo sudditanza del lavoro è economica la altissimo. conosciamo. Poi guarda, abbiamo fatto un webinar con la Commissione Pari Opportunità perché mi interessava lo sguardo delle donne, no, sul lockdown, tutte diverse, professoresse, piuttosto che una ragazza giovane, cioè donne, età diverse. Cosa viene fuori? Che alla fine siamo depositari dell'attività di cura, perché tutto quello che è cura non si capisce perché, ma nello stesso tempo siamo sole, perché anche il lavoro a distanza incrementa la solitudine delle donne, perché tu sei da sola a casa, magari c'hai i figli, non c'è neanche quell'attimo di svago che avevi al Un lavoro, attimo per di strada. evasione con una Sì, per chiacchiera. poter avere un'attività. Figurati se sei in una situazione di contrasto e di violenza, cioè tu sei costretta lì tutto il giorno, capito? Quindi è molto delicato. Infatti il portato sociale di questa pandemia credo che insomma lo vedremo un po' alla lunga, perché guarda, durante proprio il lockdown, il primo, se vi ricordate, era stata fatta la campagna anche delle farmacie, di cui possiamo parlare, perché ormai insomma quella ce la siamo un po' giocata. Perché non è facile, cioè sembra strano. Allora le persone che non si occupano, che non si approfondiscono, ti dicono, beh, ma se uno non vuole stare a casa, che problema c'è? Prende la porta e va. Mariangela? Come se fosse la cosa più semplice del mondo. Ed è trasversale, non c'entra essere appunto straniera. Certo, le straniere hanno sempre un problema in più, non hanno una rete familiare, che invece in certi casi ci aiuta perché comunque possiamo contare su qualcuno, Ecco, capito? questa, prima parlavi la rete, poi c'è l'isolamento, no? Nel momento in cui subentra l'isolamento, no, dire che è finita è una brutta cosa, ma è molto più complicato. Beh, ma il meccanismo dell'uomo maltrattante è proprio quello, io ti isolo da tutto perché poi ti gestisco Così non solo puoi io. parlare, non puoi denunciare, non puoi far capire che cosa stai vivendo, con chi hai a che fare a casa. Allora, mi riallaccio perché è arrivata un'altra domanda, anzi ne sono arrivate due, che prima parlavate dello sportello per le giovani donne, che questa è una cosa che dobbiamo assolutamente poi ritornarci, perché è molto importante quello che state facendo, oltre a tutto quello il resto. Allora, Monica ci chiede ancora, nelle scuole superiori, ci sono i vostri volantini per farvi conoscere? Credo potrebbe essere importante. Ci siamo nelle scuole superiori, Mariangela? Allora, ci siamo come diciamo operatrici che si occupano di percorsi di prevenzione agli stereotipi e la violenza. Noi siamo attive in tutta la provincia, non in tutte le scuole perché non ce la facciamo proprio a livello personale, però in molte scuole, circa una quarantina quest'anno di classi, insomma, in tutta la provincia. I volantini, diciamo, non ci sono, nel senso che noi come centro antiviolenza non possiamo accogliere donne minorenni e ragazze minorenni, però collaboriamo con il Contatto Giovani dell'ULSS, che è il servizio del nostro territorio preposto proprio all'accoglienza di questo target di età. Noi, come dire, veniamo chiamate, possiamo agire sulle ragazze minorenni quando c'è il consenso di entrambi i genitori ad essere seguite da noi. Quindi noi siamo presenti nelle scuole, ma non, come dire, non possiamo, se non c'è l'accordo dei genitori, prendere in carico i casi. Però diciamo che lavoriamo con la comunità educante, con i professori e con i dirigenti quando ravvisiamo dai nostri percorsi che dentro la classe possono esserci delle criticità. E quindi diciamo facciamo un'attività più di prevenzione, perché poi c'è un servizio preposto proprio ai minorenni, sia ai maschi che alle femmine minorenni nel nostro territorio.
Sì, perché poi nelle scuole intercettate anche i maschietti, no? Quelli che Sì. poi, sì. Allora, c'è un'altra domanda, abbiamo dei concetti da sviluppare, però rispondiamo alle domande delle nostre amiche. Allora, quanto è importante, ecco, questa credo che si riferisca di più alla sua, diciamo, dipendenza economica, che poi è una l'indipendenza economica è una buona finestra, no, per fuggire dalla violenza. Allora, quanto è importante lavorare su linguaggio e tassonomia? Penso, dice la discussione direttore e direttrice che si è scatenata, lo sappiamo, no? Durante Sanremo. Questo dibattito non rischia di allontanare il focus delle questioni nodali come il dato sulla perdita di lavoro nel corso del 2020, anche a causa Covid che ha colpito nel 98% dei casi proprio le donne? Allora, è complessa la domanda, nel senso, io allontana, bisogna però affrontare un po' tutto, no? Cioè, nel senso, Allora, se posso dire, sì, Giulia, allora, ritorno al discorso dei battage dei media. Il linguaggio è importante perché le parole sono pietre. Il linguaggio crea dei pensati che poi si traducono in agiti. Quindi capisco che può sembrare questione di lana caprina. Allora, parlavo appunto con una maestra di musica che dice, sai, per me quando io sono diventata maestro di musica era il top del top, perché non ce n'erano, per me maestra era... Allora uno dice, sì, ma cosa c'entra la declinazione al maschile e al femminile? No, c'entra. C'entra perché dobbiamo imparare ad immaginarci anche le cose al femminile. E deve essere una cosa automatica che ci viene come viene per i maschi, non dobbiamo più essere la riserva indiana. Questo non vuol dire che noi vogliamo essere considerate solo cioè, come quota e non per competenza, ma noi dobbiamo essere messe in grado di poter manifestare le nostre competenze. Certo, se poi ogni conversazione, legittima anche osservazione di questa signora che ha detto io mi riconosco, cioè non è che uno deve pensare tutto in un colore, tutto in un modo, è poi il portato di leoni da tastiera piuttosto che giornalisti, piuttosto che titoli. Guarda, noi abbiamo fatto, il centro ha fatto degli interessantissimi interventi, poi abbiamo partecipato a dibattiti su quello che è anche il linguaggio dei giornali, ne parlavamo anche con te Elisa che sei giornalista, perché capito, a me quando vedo in un articolo dove hanno ammazzato una donna la parola amore mi viene l'orticaria, perché è proprio la cosa più lontana, era tanto geloso, ci teneva tanto, ma no, non dobbiamo, cioè dobbiamo creare una cultura che proprio allontana qualunque attenuante, qualunque parola positiva dalla violenza contro le donne. sono d'accordo, sono perfettamente d'accordo su questo. Allora, tornando invece alla vostra, a quello che fate, qual è stato il risultato più gratificante che avete raggiunto? Io mi riferisco anche un po' ai ritorni. Allora, anche qui c'è questa, diciamo, dicotomia, se uno torna vuol dire che la situazione non è risolta, però facciamo capire che le porte dei vostri centri sono sempre aperte. Come dicevamo prima, nessun giudizio, nessun pregiudizio. Mariangela, ritornano e per fortuna da una parte, no? Appena le cose si mettono male di nuovo. Assolutamente sì. È importante dire che, come diceva prima anche Francesca, ci sono donne che in qualche modo ritornano sui loro passi, ma poi ritornano anche al centro antiviolenza. Abbiamo donne che seguiamo anche per anni, che in qualche modo appunto vengono così saltuariamente a intermittenza. Proprio perché è il fenomeno che determina questo, è il fenomeno della violenza maschile sulle donne, della violenza domestica che determina anche questa incertezza, questi percorsi tortuosi e appunto spesso a cui spesso si torna indietro. Noi come centro antiviolenza accogliamo sempre tutte le donne che decidono di ritornare, anche se hanno abbandonato il percorso, e abbiamo le loro cartelle, come dire, le loro informazioni custodite ovviamente in modo molto sicuro dentro la nostra sede, e quando ritornano sanno che possono trovare ancora accoglienza e supporto, quindi che non saranno ancora una volta giudicate, che possono riprendere il percorso.
E questo è importante perché nei percorsi di fuoriuscita dalla violenza il fatto di tornare sui propri passi e di, come dire, magari anche ad esempio ritirare una querela, nella maggior parte dei casi viene vista come una mancanza di credibilità e di appunto una mancanza di verità in quello che sta raccontando la donna. Per noi sappiamo che non si tratta di quello, sappiamo che si tratta proprio di del fenomeno e della particolarità di quello che quella donna sta vivendo, quindi è importante che non solo le porte del centro siano aperte, ma anche le porte degli altri attori della rete che si occupano appunto con noi di contrasto alla violenza. Bene, Francesca, ti faccio una domanda a bruciapelo. Quanto la tempistica per chiudere un procedimento per violenza? Come siamo? Un procedimento di natura penale? Sì. Perché, guarda, lì dipende un po' dalle istruttorie, è difficile dire, poi primo grado, poi c'è il secondo. Io direi che più che la tempistica di chiusura è quello che la donna può sopportare. Cioè noi abbiamo sempre pensato che i percorsi, a parte spiegati, rispiegati, sia civile che penale, ma devono essere un qualcosa che non solo la donna è motivata a fare, ma che si deve sentire di fare. Nessuna di loro salverà il mondo, anche se ritira una querela, non è che appunto non salva il mondo, devono salvare se stesse. In questo credo che ci siamo differenziate per un lungo periodo da altri centri antiviolenza, perché ci sono centri che invece hanno questa... Noi forse perché la formazione appunto è anche molto attraverso le psicologhe, le terapeute, abbiamo sempre cercato di capire quale fosse il percorso migliore per la donna. Questo è proprio il nostro faro illuminante e davvero, cioè il compito di cambiare le cose spetta a noi tutte insieme, non lo possiamo chiedere a una donna da sola che già ha sofferto sulla sua pelle tante cose. Noi abbiamo, secondo me, il dovere. Guarda, a me resterà sempre impresso una volta una signora, non tanto giovane, avevamo ancora la sede vecchia, che si vergognava a raccontarmi, io ero anche più giovane, si vergognava e mi dice no, sa, dice avvocato perché io mi vergogno a raccontare queste cose, lei che è avvocato. Allora io ho detto guarda signora che nella vita è un caso, lei è seduta di là, io sono seduta di qua e può darsi che la prossima volta io sia seduta di là e lei sia seduta di qua. Ecco, questa cosa qui, che poi questa signora ha portato, si è aperta, io la penso veramente, no? Cioè noi non possiamo chiedere né fare percorsi sulla pelle degli altri. Il nostro compito è quello di metterle in sicurezza, aiutarle ad uscire, comprenderle. Le battaglie le facciamo come centro, le facciamo come politica, ma non le facciamo fare alle donne da sole. Giusto Mariangela? Sì, Francesca, sai perché ti ho fatto questa domanda? Perché vorrei sottolineare che anche se i processi possono essere le cause lunghe, ma queste donne sono accompagnate per tutto il tempo. Ah sì, questo senz'altro. Quindi, ecco, la mia domanda era un po' fuorviante in questo senso. Possono essere lunghi quanto vogliamo, ma comunque le donne devono sentirsi assolutamente blindate, accompagnate e sostenute. E questo accade con i vostri centri. Hai perfettamente centrato, proprio brava. Questo era un po'. Siamo un po' in dirittura d'arrivo. Un'ultima domanda che vorrei farvi. Di che cosa hanno bisogno questi centri per andare avanti? Sosteniamoli? Credo che potremmo dirlo insieme io e la Mariangela. Abbiamo bisogno di sovvenzioni, abbiamo bisogno di aiuti finanziari, economici, perché insomma noi ci leggiamo, adesso Mariangela lo dice meglio di me, molto sul volontariato, però di Mari, quanto costano le strutture? Allora, non abbiamo un dato di quanto costano, ma di quanto dovrebbero costare. E abbiamo fatto, diciamo, un calcolo secondo, diciamo, dei dati Istat che sono stati emessi. Un centro antiviolenza dovrebbe, per essere, come dire, attivo in modo, diciamo, coerente, dovrebbe avere un finanziamento di circa 300.000 euro all'anno. Noi abbiamo 30.000 euro della regione, poco meno di 30.000 euro.
e quindi tutto il resto noi lo dobbiamo cercare dal di fuori, al di fuori, quindi da privati, da cittadini, da cittadine che ci donano insomma quello che possono, aziende, fondazioni. Però io direi che appunto questo è sicuramente la cosa fondamentale, il fatto di come dire, riconoscere che c'è un problema anche economico nei centri antiviolenza, ma anche secondo me è importante che ci sia una diffusione appunto della conoscenza del centro, quindi che sempre più donne e anche uomini, insomma che la cittadinanza conosca il nostro centro e soprattutto che ci sia un riconoscimento anche da parte delle istituzioni. Noi abbiamo firmato un protocollo con tutte le istituzioni, siamo l'unica realtà del privato sociale che è dentro questo protocollo e vorremmo come dire, essere riconosciute alla pari, proprio perché abbiamo un ruolo fondamentale nelle vite delle donne e vorremmo che questo ruolo fosse anche agito nel rapporto con le istituzioni e con chi appunto con i tribunali, con i servizi, con le forze dell'ordine con cui collaboriamo quotidianamente. Quindi assolutamente queste sono un po' le cose che mi sentirei di dire. Tra l'altro c'è una pagina proprio nel sito che la nostra regia ci sta mostrando anche come fare, insomma, se volete dare un contributo, perché è davvero molto importante. Allora, come ci lasciamo? Ci lasciamo che ci ritroviamo perché avete questo progetto interessantissimo per le giovani donne. Ci ritroviamo che le donne che ci stanno ascoltando e che magari hanno una situazione così dolorosa, avete capito che ci sono tutte, come posso dire, tutto viene fatto in modalità per proteggervi e per aiutarvi, quindi non dovete avere paura. Noi ritorniamo alla nostra, certo può essere buio adesso, ma qualcosa si può accendere e si accenderà, e ci lasciamo che ci ritroviamo qui a fare un altro webinar, magari con numeri anche diversi, che io dico sempre, però insisto, cioè quando i numeri vostri sono alti è perché per fortuna denunciano, perché magari sono alti e non lo denunciano, ecco, c'è sempre un po' questo. Allora, io vi ringrazio, ringrazio Mariangela Zanni, Presidente Centro Veneto Progetti Donna, e Francesca Gislon, avvocato e avvocato del Centro Veneto Progetti Donne. Ricordo che è una past president, è stata presidente per... Elisa, noi a nome anche del centro ti ringraziamo per la gentilezza e ringraziamo il cantiere per la passione e per l'affetto che abbiamo sentito nella tua insomma, conduzione. Il cantiere delle donne è con voi e con tutti i centri. Aiutateci appunto a divulgare, perché questa voi avete un canale importante. Grazie a tutte quante. Grazie. Grazie a voi e buon tutto. Anche a voi, anche a voi. Ciao.